Distanza 95.452 Distanza 95.452 Signor Sì, pronti a far fuoco Fuoco Controllare la spoletta Signor Sì Spoletta Signor Sì Il mio mondo La gente distratta mi piace Aspetti, non ci vedo, un momento La mia panigia ti è caduta? No, è qui Eccola Non ancora Stavo strando la testa di un calvo Sì, signor Domando scusa Sì Mi fai avere paura di me stesso Mi fai avere paura di me stesso? Vieni qua Mi lasci stare Toglierò io il vizio di parlare Ha salito una camicia grigia Portiamolo in comando Vieni qua L'orito ebrea Aiutami Oh, non sono dito Oh Grazie a tutti.